Per favore portami via da qui No, non ci voglio restare in questo posto Portami Spagna dove vuoi ma portami via, ti prego Ok Ti chiamo dopo Ti ho detto che ti chiamo dopo Fermati Taffi Ho visto cosa è successo con Luca e ho saputo come ti ha trattato Simone Te l'hanno detto? Ti fa piacere, no? Che Simone ti venga dietro Che non mi guardi nemmeno Moriresti se stessi con Tiano Sì, sono sicura che moriresti e il tuo oddio ci godi a rubarmi ragazzi, sei così che vuoi farci Io non ti ho rubato nulla No, certo, tu non hai mai fatto niente, lo sappiamo Sai che ti dico? Con me è chiuso perché sei cattiva Tu ci godi a vedermi soffrire Sei tu che sei fatta così Vorresti che fossi io quella che piange al posto tuo Tu saresti felice Se litigassi con Tiano Ma io non sono così Ci mettiamo a competere Tu vuoi competere Tefi, sei mia sorella Aspetta, fermati un attimo Sei mia sorella Che ti piaccia o no E sappi che non ti odio Io ti amo E molto E voglio dire che Voglio che tu sia felice Io non penso come Valeria Che nessuno ti voglia bene Lo vedi, parlate di me Non avete altro di cui parlare E tu non competi con me No Caridad me l'ha detto perché stavi male Io sto bene No, non sai più quello che fai Sei talmente Preoccupata di farti ammirare perché Vuoi essere la migliore o magari La più popolare Ma sono sciocchezze, Tefi Cose senza importanza Non sei stupida Ma fai delle stupidaggini E ti assicuro Che nessuno, nessun amico Vuole avere accanto una che fa stupidaggini Ma ascoltami Se tu ti rilassassi Se fossi semplicemente Te stessa La gente ti amerebbe per quello che sei E tu ti amerebbe per questo